amici di marci games bentornati sul canale oggi siamo solo dei giochi bellissimi che portava nico sul canale che a me piaceva veramente tantissimo e oggi finalmente lo porto anch'io stava facendo l'intro sai si è stato abbastanza terribile loco bravo si è morto di safe io visto che c'era l'uscita ha fatto un punto e l'ha perso nessuno fa punti ma bisogna farle kill giusto aiuto non troppo il mio coso occhio che c'è anche attacco ravvicinato e la radio going e la oddio voglio potenziamenti dove sono potenziamenti di richiamarlo puoi fare il tasto per richiamarlo lo stesso tasto con quelle sparato no che sfiglia quando sei lontano sempre muto il tasto con quelle sparato lo richiami a tempo che spavano lo sapevo a mannaggia che liscio che t'ho fatto a caso quel boomerang ma siamo anche vicino e non mi ricordavo bellissimo mi sta casando un voto stavo guardando il tasto non mi interessa molto ragazzi ragazzi è un fenomeno ragazzi mi piace un bot sta roba come si fa al salto un attimo un problema se non hai detto quando è già morto non puoi dirmi un attimo un problema quando si è morto veramente hai il problema adesso ti sono sporco di cioccolata a me mi sono non è vero non mi sono scudo perché la ultima madonna che kill ma dovresti ma tu non eri mica non avevi mica problemi ma non hai mica problemi tu scusami mi stanno lanciando i boomerang non è che posso sta ferma ad aspettare non c'ho parole sto giocando con la faccia sporca di cioccolato se vuoi saperlo ma cos'hai mangiato nico anch'io ho fame un latte al cioccolato ma basta basta quella roba ma che vuoi ma tu mangia il caffè mangia di quello che vuoi loco e mannaggia il gong ho un potere ma non mi ricordo cosa faccio travestimento no cosa è tentata qua a buck ma faccio un punto l'uno che non ha avviso il punto avremo ticket dai dai che sono ci sono le disperse spugli Ammazzato un nico Eccoci qua No, ma ho ucciso Loc No, ti ho ucciso io Ma come? Ma se ti ho ucciso io? Mamma mia, che kill Che fatica, ragazzi Ho te deciso fortissimo Puoi comandare il boomerang da lontano Sì, è un peccato che io sia morto Eh, oh, me stavi a colpì Che devo fa' Hai scena forte? Ma come si attivava? No? No? Eccoci qua No, quello poi uccide Loc Madonna, che cosa stavo per fare? Vai No, no Ho saltato Ho sentito uno schifo Oddio Che pagliaccio Guarda, c'era lo scudo, sto cosmo C'è un portale Ma dove è portato quel portale? Ma da Doppio kill, mamma mia E che il boomerang esplosivo, loco? Io, io ce l'ho io Io non lo potrei Zero Voglio pure forti Ha preso quello giusto Che culo Ok, vieni qua, loco Che sei battle royale? Si stringono i bordi Al centro Dove vi indica la mappa Occhio alle esplosioni No, ma come? Eh, mi spiace Dannazione Ho recuperato unico finalmente Ma la tecola vicino com'è? Che tasto è? Ma sono morto E il mullo a sinistra dei tasti Il quadrato? Non lo so, quello sinistro E il quadrato, quadrato Ma dai In due Ma io raga non sto camperando come un clown Dai, facciamo le cose fatte per bene Su Ma che discorso è? Guardalo lì Guarda come camp... Godo! Ti sta bene, cretino Ma non lo potete Ti potete Non ce li ho Ne avevo uno a fianco Non l'hai preso L'ho preso Ti trasporto Non so cosa faccio adesso Ti trasporta Ehi, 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 ehi Che cosa stai facendo? No Non deve succedere questo Faccio così? Ma che fa? Stareva Ah, cambia il senso Ah! Mannaggia Non l'ho caricato bene Purca puzzola Dove siete? No, cavolo Non è vero E si gode E si gode Il potere è un po' troppo prolungata E si gode Ho un nuovo potere Che cosa fa questo nuovo potere? L'esca come si usa? Devi stare Ah no, con il tasto sotto Ok Pulsante sotto, quello lì Quello è veramente forte Ah! Loco sta perfuttando Eh, eh, eh Se voglio annullare il colpo Non si può Ma si Ma per un poco Si è suicidato Ma io non ho parato Quindi 0 punti Perché lo toglie a me? Ma perché fa male anche a me? Anche mai si è suicidato Con la tua esplosione? Beh, sì Oh, non può potere Povera, è un'esplosivo Non ho capito Mi senti fatto il mio personaggio Madonna Ah, io potrei che non voglio usare Che cosa vuoi fare? E' la tecnica di Marci Di meno No E io che aspettavo Ero qui Ma sono morto da solo No, vabbè, dai Dai, bro Ma la kill sull'occo L'avete fatta voi? Sì, ma me la tolta Perché Sono esplosato Sì Aiuto Volevo dirò che sto tantissimo Marci scappa Ha una combo veramente devastante Marci Non ci credo Non ho fatto in tempo a scappare Non capivo chi fossi Perché non sono più ultimo Non bene Notte i portali No, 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 no Madonna, che kill sono questa, Nico Io non ho capito niente È passato attraverso Eh, non Stavo ancora realizzando Non doveva succedere questo Dove sono? Ehi, Loco Ehi, Loco Ma dai Ma non è mai avuto un culo Eh, io ho preso lo smalto rispetto ai miei primi bisogni Dai, ti lascio il potere, Loco, prendilo Mannaggia Perché non è morto? Ma lo scudo non dovrebbe avercelo l'ultimo Dima un power up Tipo quello che moltiplica i cosi Non ci credo Ah Sono morto dal mio coso, raga Ma era così grande? Raga Non ci Conto Nico, va bene? No Loco, se il tuo diventa pure esplosivo Guarda, è veramente la fine Ma ci va con tu Nico Ho detto Ma io come faccio a capire cosa devo fare, Loco, qua? Attacca Nico Attacca me, forse Effettivamente c'ha ragione E dico io Gira No, se mi muovo, cado Ma che succede? Madonna Come si è morto? Non dalla mia, però dai, basta Dai, raga, basta Allora Ma ci sta forse volta attacchi Nico Non me Forse meglio No, la confusione Ma ci perché? Non ho fatto niente Non lo stavi puntando Ma lo sapevo che vuol dire Coltellarmi Chi è quello real? Lo col boomer di mano Ce l'hanno entrambi Lo che è il mira Cos'hai fatta al mio coppia Fatica Fatica Quanto sta fare tanto suo ragazzo Ma io sono l'unico che parli Ci ho fatto 60 video Ci ho fatto Non mi ricordo più il tasto Era il triangolo Mi sembra un accadimento esagerato Veramente tro È ho perso Ma ci però Capisci chi sei un dito Al fuoco, al fuoco Al fuoco Ma scusa Ma scusa Se hai fuoco Se hai il fuoco Perché puoi colpire ancora? Perché il fuoco ti canneggia nel tempo Ma sì Ma sei scemo Mi sono stancato Basta Io mi calmerai comunque Nel senso No, mi sono stancato Un'altra volta Sì, ma No, basta Eh, hai tagliato l'erba Hai trovato qualche serpente In mezzo ai Madonna Anche se ti fossi salvato Avrebbe schiacciato il coso Sto divertendo adesso Ragazzi Siete un po' troppo accaniti No, no Che parla durante i match Comunque Voglio dirvelo No, ma è semplicemente Non capisco Il suo Ehi, ehi, ehi Ehi, ehi, ehi Ehi, ehi, ehi Esplode Sono esploso io Cioè Era lontanissima Non ho capito Infatti perché sono morto Ma come si è schifo Un pochettino Ma non capisco dove sono La gallo dove sono Se stai fermo Forse ti sei morfato In qualcosa Ah, no È che c'è l'esca Se è invisibile Ehi, come faccio a sapere Non lo so Non lo so Non sono morto, vero? Non so Non ti so più Ragazzi, sono morto Non mi posso più muovere Dai Non è giusto Dove sei morto? Ma non lo so Questa roba qui ammazza Questa roba qui che gira In teoria no Io avevo anche Un certo attraversamento muri Quello non mi ricordo Come funziona Però ti fa attraversare i muri Eh, grazie Non l'avevo capito Che culo Ma loco Ma c'hai l'albero davanti Loco Ma quando avrei Mi sono suicidato Ma dai Dai Aiuto Ma ci si può anche saltare Che voi sappiate Sì, ma è difficile Sto provando a saltare Ciao, loco Stavo provando Stavo provando i tasti per saltare Sono morto Chi mi ha ucciso, scusate Loco Potresti ucciderlo, Nico, per favore Eh, non è che è così E questo c'ha 64 ore che si moltifichano Ma scusa, ma perché ha sempre il coso di fuoco? Cioè, è troppo forte la sua roba Perché se non prende più power up Ha quello fino alla fine Eh, ma non è un po' troppo? Eh... Medio Perché ero morto tu? Perché abbiamo fatto entrambi il colpo veloce Ma... Ho respinto il tuo... Ah, ti sei tipo... Dove c'è l'altro boomerang marci No, ma c'è l'esplosione Hai capito come funziona il TP? Eh, sì, ma non mi ricordo il tasso per andare diretto Ma perché ti arcanici su di me, loco? Non mi sono arcanici su nessuno Ma sì, ma ce l'è Nico vivo No, ce l'è su di me prima Arca bu Dai, ma c'è sto coso col fuoco Che è fortissimo Ma ogni volta devo... Cioè, devo richiamarmi qua Quattro inizialmente devo chiamarne Eh, ho capito Ma è fortissimo L'avrei ucciso Nico dieci volte così Ma te le cinesi tu marcioli Che era veramente forte Eh, non so cos'era Era quella che controllavi i boomerang da fermo Ah, non lo sapevo Non so cos'è tirato Io ho fatto dieci punti A cinque punti inizio Il match non ho più fatti Aiuto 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 Ah, godo Penso che ti conti la kill No, no Dai, perdi, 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 perdi Mi saluti non c'è culo, dai Cioè, ma che culo Ma mi sono tipato proprio in quel momento Lì, madonna mia Perché c'è anche io riesco poi Mannaggia, annaggia Ok, lì c'è l'incendio Che fortuna Mi ricordo, mi sono ricordato una cosa Che quando giocavamo seduti Io facevo solo e chi così No, no Questo è un errore Maggio smirato Mi ricordate il tasto per saltare con l'Apsus? Ok, no Non arrivo quello Ho ricordato il tasto per saltare Ma che ho confusione, no? Ma perché non mi torna più il magnete? Cosa vuol dire? Marce non è il coltello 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 E dove cavolo si prende? Ora! Ah non mi aveva colpito Ma dai! Bene così Io non ho più il magnete però io Niente Ho il magnete prima La mia Ma eccola No Niko Eh questa combo è più forte Ma perché? Perché adesso? Stavo cedendo Niko Il blocco da dietro Eeeh ma che ne so Nannazione Ne sono cinque di te Uno ce n'è Il blocco alla telecinesi È quello no? Che ti prende i cosi? La telecinesi è quando Lui sta fermo e può controllare da lontanissimo Porca di quella Eh È una brutta storia Non ci arrivi qui Oh no no Oh no E non ci arrivi Dai Esatto Il tuo è troppo OP dai Non ha senso Io non ne ho così OP Mi fate prendere un power up così pazzo? Eh qua ce n'è uno Cos'è? Boomerang È sempre quello Occhio che ce l'ho A parte dei cinesi Giacciato non mi ricordo cosa faccia Bello Oddio No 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 Ok Occhio a parte dei cinesi Marci Ricordati che lui Può controllarlo Bello Bello Carina come tecnica Mi piace Ma l'ho preso Ma l'ho preso Non l'avevo preso scusate Va bene No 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 Marci non è il boomerang Lo so lo so È quello sopra secondo me No è quello sopra secondo me Eh infatti Ma ero già fuori dall'esplosione Ragazzi dai Ma allora Non ci siamo Non ci siamo Lcs Oh no Perso Che sfiga dai Non è possibile Compratemi ragazzi No il problema è che tu Sei forte E hai i power up più forti E quindi comunque questa cosa Ti dà una mano veramente grande Secondo me Combo più forte dal fuoco Ti loco Eh adesso ha beccato il boomerang multiple Raga dai Hai pure lo scudo Non buttarti in mare Hai esattamente il mio stesso potere Dai Totti Tieni così facciamo un altro round Ah cavolo è vero Tu No cavolo Nico dovrebbe quittare Nico va a tenere Devo andare Non è una cosa Tra me a marci Vuoi che me ne vada No no Magari sto un po' in disparte Vi osservo Che devo fare Scudo è andato Dai ma non è morto Non penso che se esplodo Sì ma sto in disparte Non vuol dire che mi viene a cercare Per la chi Ma i miei cosi dove sono Allora non passare Sulla scia di loco Che mi sa che ti congela Boomerang Eh però ti congeli Nice Nice kill No dai Ma dai Ma dai Ma ti pare normale Ma dai Veramente Io veramente Non ho parole Hai lo scudo Quindi se lo push Sei in vantaggio Ok Ho bruciato io Sono un pirla Stai venendo a ucciderti Cosa devo fare? Ammazza solo Devi uccidermi Devi provare a uccidermi Ammazza solo Ma vi finisce il game Eh va bene Non farlo Non ho capito Devi provare a uccidermi Il gioco poi funziona così Lo Nico No mi son beccato la confusione Non è vero Ah si che è vero È la giocata Ho solo super Lo Nico Devo farcela Devo farcela raga Devo farcela Ho fatti i primi round bene Poi male Dannazione No no via C'ho confusione È un disastro per me Non so cosa devo fare Sono in confusione time Ok Finito Confusione time Questo è quello vero o falso? Ma ragazzi Tutti contro quel povero Cristo Ma che ne so Zì Che ne so Loco ha due boomerang Occhio Non è morto Eh per ora cosa faccio Fido Loco O lo uccido Devi ucciderlo Devi vincere Ok Sgoschi Scusi di uscire così facilmente a vincere Ti ho salutato Il potere canico è troppo forte Loco E l'hai pure tu Eh lo so perché ce l'ho io Ciao Loco Ma no ma no Ma Loco ma cioè comunque sei cretino Ah io sono cretino Con un sito di sette boomer Diversi che esplodono Topa mia Ciao a tutti Lo rifaremo sicuramente Sì Ciao Ciao